Renault 4 è divertente, Renault 4 è conveniente, Renault 4 è assai capiente, hip, ya, yeh! Renault 4, non c'è problema, Renault 4, non c'è problema, ha una linea stravolgente, non consuma quasi niente, costa poco, è resistente, hip, ya, yeh! Renault 4, non c'è problema, Renault 4, non c'è problema, Renault 5 iso, Renault 6 theiri del